Benvenuti ragazzi nel secondo video della trilogia registrata qui a Londra. Dopo aver passato la giornata di Natale nel centro di Londra, quest'oggi ci sposteremo un po' in giro per tutta la città e andremo a toccare 7 curiosità, 7 piccole particolarità che si possono trovare in giro per la City. Direi di non perdere altro tempo e di andare. Anche in questo video cercheremo di cominciare dalla colazione. Mi sto spostando nel quartiere di Camden Town, che già di per sé è un luogo molto particolare per i negozi che caratterizzano tutte le strade di questo quartiere. In questo momento faremo un giro un po' nei negozi, venite dopo le 10 perché altrimenti trovate tutto chiuso, e poi ci spostiamo direttamente nel luogo della mia colazione, che è Humble Crumble. Super originale, pensavo ci fossero solo bar e ristoranti, invece anche qui ci sono un sacco di negozietti super molto particolari e coloratissimi. Sembra di essere tornati alla LX Factory che ho visitato a Lisbona. Eccoci qua. Momento colazione. Humble Crumble. Figata, bisogna ordinare tramite un tablet. Trifle, proviamo più mini special. Ma sì, dai, mini special. Mini Christmas special. Ero rovesciato un po' mentre venivo qua, ho cercato di riparlarlo il più possibile. Ho fatto i frutti di bosco, mini crumble natalizio, con questa spruzzata di brillantini. Questo dolce fatto di crumble, strati di pasta frolla sbriciolata, con un rivestimento di crema pasticcera, con poi all'interno i gusti che preferisci. Quello che ho scelto io è i frutti di bosco, quindi ci sono un sacco di lamponi, fragole e rives. Veramente dolce. Sì, è dolcissimo. È una carica di zuccheri. C'è anche lo zabaione. Ecco qua che si vede il crumble adesso. E poi assaggiamo il Christmas mini. Questa granolina al pistacchio, immagino. La crema è un pochino più scura. No, ha un sapore completamente diverso. È allo zenzero e ha dentro dei pezzettini di mela cotta. Sicuramente natalizio, ma non mi piace. Inchiostrato su. Vabbè, faccio. Colazione super soddisfacente, Humble Crumble super approvato, tranne quelle mele cotte all'interno del vin brûlé. A Camden Town c'è davvero di tutto, da negozi di papere di gomma fino a negozi cyborg di vestiti. Direi di passare alla seconda particolarità e di passare al quartiere di Soho. Andremo a immergerci letteralmente nell'arte. Vi porto al Butterfly Trail nell'edificio di Outernet. È un'esperienza d'arte immersiva, un percorso che dovrebbe durare circa un'ora, ma in realtà non so neanche troppo cosa aspettarmi, quindi ci becchiamo direttamente dentro. Non dura un'ora, dura 10-15 minuti, ma magari cambia anche durante l'anno, cioè non penso sia lo stesso video durante tutto l'anno. Così di intermezzo al video ho deciso di aggiungere a queste 7 particolarità 3 tunnel super colorati e super particolari che sono in giro qua e là per Londra. Il primo che raggiungiamo è appena dietro la King's Cross Station e è una sorta di Rainbow Tunnel, un tunnel arcobaleno. Quanto scommettiamo che non lo vedrò dal vivo? Servirà sicuramente il biglietto e io non so sbatti di farlo. Dai che forse mi va bene. Però non è colorato. In teoria doveva essere tutto colorato. Non so perché è bianco. In questo momento sto raggiungendo un piccolo negozietto super particolare. Ce ne sono 2 in giro per Londra, ma uno è un po' fuori tratta. Raggiungo quello che sta sulla Oxford Street. È una piccola farmacia, che chiaramente non è realmente una farmacia, ma è una farmacia letteraria, la Poetry Pharmacy. Invece che vendere pillole multivitaminiche e per l'insonnia, vende piccole pillole di saggezza.
per passare sotto il secondo tunnel super particolare e anche in questo caso mega deludente perché è cortissimo. Cioè, ok, bellissimo spettacolo, wow. E dopo ben 5 metri, fine del tunnel. Vabbè. Tra le varie particolarità c'è anche la possibilità di andare su uno dei più famosi grattacieli di Londra, lo Sky Garden, o chiamato anche Walkie Talkie, salire su in cima e vedere tutta la città dall'alto. Io continuo a guardare lì, ma in realtà la telecamera guarda qua. Vabbè. C'era una fila incredibile, ci avrei messo più o meno un'ora prima di poter salire in cima e niente, quindi saliamo sul grattacielo del Horizons 22 e appunto anche in questo caso è un punto panoramico completamente gratuito e a quanto pare è il più alto di Londra. La miglior vista di Londra. Tutto completamente bianco. Sono quasi le 5 del pomeriggio, quindi come dei veri signorini e signorine inglesi, se siete amanti del tè, è arrivato il momento di fare un buon afternoon tea. Qui a Londra le esperienze di afternoon tea ci sono, le fanno in tutti i locali, bar e ristoranti, però sono decisamente un po' troppo costose. Quindi ho deciso di evitare di fare l'afternoon tea, ma di andare comunque a bermi un bel tè caldo nel negozio storico della Twinings. Eccolo lì, piccolissimo, storico, piccolissimo, incastonato tra gli edifici. Tra le varie curiosità che voglio farvi vedere c'è anche una chiesa molto simile all'abbazia di San Galgano e anche molto simile alla cattedrale do Carmo che ho visto a Lisbona. La Sandastain in the East non ha la copertura. Anche in questo caso è sempre tutto molto così suggestivo. Con tutta questa vegetazione che è cresciuta all'interno è diventato un vero e proprio giardino, quasi botanico. Ci sono anche gli scoiattoli. Proprio che abbondato. Direi che si è fatta una certa ora, è arrivato quindi il momento di andare a cenare ormai e c'è un posto che ha particolarmente attirato la mia attenzione, si tratta di una sorta di mercato coperto nel quartiere di Mayfair, il nome è proprio Mercato Mayfair, strutturato all'interno di una chiesa chiaramente sconsacrata ed è quindi super particolare. C'è addirittura la terrazza sul tetto. Terzo tunnel super particolare, il Leake Street Art, proprio dietro al London Eye, un po' angusto ma super coloratissimo perché appunto è meta ambitissima di tutti i graffitari di Londra. Perlomeno l'ultimo dei 3 archi in programma mi ha dato qualche soddisfazione, quindi direi che possiamo ora proseguire il giro e in realtà avviarci verso la conclusione del video. Vi svelo ciò che non vi ho mostrato nello scorso video dedicato al Natale, vi avevo lasciato in sospeso con la particolarità di Leicester Square. Durante il periodo natalizio è famosa per i grandi mercatini di Natale che vengono allestiti qui dentro. Durante tutto l'anno invece potrete fare visita ad alcuni personaggi famosi, tra cui Bugs Bunny, Batman lassù in alto sul tetto dell'Odeon Theatre, oppure il mio amico simpaticissimo Mr. Bean.
Non ho concluso il video a Londra perché speravo di poterlo fare abbracciato alla statua di Mr. Bean a Leicester Square, ma purtroppo appunto il giorno di Natale la piazza era chiusa e quindi non ho potuto concluderlo come volevo. Vi ricordiamo di iscrivervi al nostro canale YouTube, di seguirci su Instagram per avere tutti gli spoiler dei prossimi video. Vi aspetto tra 2 settimane con il video completamente dedicato a Harry Potter, con la visita ai Warner Bros. Studios di Londra. Come sempre, bella raga, alla prossima!